ehi la dai dai grande capitano capitan diego filma le barche al terzo le vela al terzo capitan diego l'ha fatto questa barca vai la barca del miliardario johnny sorridi eh però c'è sei forse un po' contro il sole ecco adesso sei perfetto che c'è il sole saluta johnny johnny grande partenza da chioggia verso la grecia iniziamo guarda quella con le vele marroni guarda che belle che sono è dal terzo chi per vincenzo che sono grande fai sta strambata strambala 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 vediamo che sta strambata filmata pronto johnny basta che non svoli in acqua con la macchina di fotografia vengo io passa il fiocco dopo mi raccomando ma si torna indietro però attenzione ma si torna indietro però eh si va per di là allora dobbiamo ristrambare allora ristrambata ristrambiamo vai pronti muore il fiocco si stramba vai di nuovo grande tesoro verso l'ignoto verso l'ignoto verso l'ignoto grazie al fiocco grazie a tutti